A nome dell'azienda porto ovviamente le scuse pubblicamente alla famiglia e allo studente coinvolto in questo increscioso fatto. Come azienda ci siamo mossi subito, abbiamo individuato l'autista e abbiamo chiarito ovviamente nella nostra parte le responsabilità che sono ovviamente da parte di SVT importanti, in quanto trasportando persone dobbiamo tenere sempre conto che le regole sono importanti, ma è anche vero che vanno sempre prese in considerazione a seconda del contesto. I ragazzi minorenni soprattutto non vanno lasciati assolutamente a terra. Una verifica interna ad SVT a tempo di record ha permesso di accertare ed ammettere le responsabilità dell'azienda nei confronti di un grave episodio che ha visto protagonista a suo malgrado un minorenne disabile. Era rimasto solo, sotto la pioggia, alla fermata del bus, dopo essere stato fatto scendere dall'autista del mezzo di trasporto pubblico per aver dichiarato di essere senza il tesserino di abbonamento. Il ragazzino disabile è tornato a casa dopo la scuola solo grazie all'intervento del nonno, contattato successivamente dal quindicenne col cellulare. Un grave episodio riportato dalla stampa che ha richiamato alla memoria la vicenda di fine gennaio dell'undicenne in provincia di Belluno fatto scendere dall'autobus linea 30 a Calalzo Cortina, costretto a camminare per 6 km al gelo sotto la neve perché sprovvisto della maggiorazione del biglietto disposta per le Olimpiadi invernali. A Vicenza il fatto è accaduto in corso San Felice, nei pressi della fermata dell'Istituto Piovene. Lo studente disabile era convinto di essersi dimenticato il documento di viaggio a casa, ritrovandolo invece subito dopo essere stato fatto scendere dal bus. Un comportamento dell'autista inaccettabile che la madre ha reso pubblico denunciando alla stampa l'accaduto. Siamo di fronte a una questione che riguarda la tutela dei minori, la responsabilità sociale e il rispetto della dignità della persona soprattutto. In situazioni che coinvolgono minorenni, ma soprattutto se in condizioni di fragilità, la priorità deve essere sempre la sicurezza ed è per questo che Assoutenti chiede verifiche puntuali sull'accaduto, ma soprattutto l'introduzione di procedure uniformi che garantiscano in ogni caso il rientro a casa e il raggiungimento della scuola in condizioni di massima sicurezza. Provvederemo nei confronti dell'autista ovviamente a contestare il comportamento che non è in linea con le regole, ma neanche con la policy, con la visione che ha SVT nei confronti dell'utente, che deve essere sempre comunque rispettato. E auspico anche di incrociare o incontrare la famiglia o poter parlare con loro per portare le scuse direttamente.